Il mercato delle vetture alimentate a benzina continua a essere quello principale in Europa. I consumatori, infatti, continuano ad avere fiducia in questi motori, nonostante l'avanzata di ibride ed elettriche. Per questo motivo abbiamo stilato la nostra classifica dedicata alle 10 auto benzina che consumano meno. Le 10 auto a benzina che consumano di meno. Il consumo di un veicolo nuovo dal mese di settembre 2018, per tutte le case automobilistiche europee, segue quanto dettato dal protocollo di omologazione WLTP. Rispetto all'NDC, in vigore dal 1992, le prove effettuate nel ciclo WLTP permettono di avere dei risultati paragonabili a quelli di utilizzo reale. Per verificare i consumi di un modello la casa deve effettuare un test suddiviso in 4 fasi di 30 minuti e un chilometraggio pari a 23,25 chilometri. La velocità media durante questa fase è di 46,5 chilometri orari con punte di 131 chilometri orari mentre le marce utilizzate cambiano in base al tipo di vettura in prova. Le misurazioni vengono, inoltre, effettuate in diverse condizioni ambientali, una a 23 gradi Celsius e una a 14 gradi Celsius. Anche le auto a benzina seguono questo scrupoloso test. Scopriamo ora quali sono le auto che compongono la nostra top 10 dedicata alle auto benzina che consumano meno Renault Clio Volkswagen. T-Cross Ford Fiesta Peugeot 108 Fiat Panda Peugeot 208 Toyota Aigo Scoda Scala Seat Ibiza Opel Corsa Renault Clio. Renault Clio, segmento di francese, è una delle vetture più amate d'Italia, per la sua versatilità e facilità d'uso. Nella versione Z100 Intense è anche campionessa di consumi. Il suo motore benzina è capace di consumare appena 2,9 litri 100 km nel ciclo WLTP. Un risultato che la colloca al comando di questa graduatoria. Su Broom Broom trovi tanti modelli di Renault Clio usata, scopri qual è la più adatta alle tue esigenze. Volkswagen T-Cross. La crossover da città di Volkswagen è un'auto giovanile, frizzante e con tutte quelle caratteristiche positive, che hanno reso le moderne auto di Wolfsburg degli assoluti successi commerciali. Grazie al motore 1,0 TSI da 95 CV, Volkswagen T-Cross consuma anche pochissimo, appena 3,3 litri di benzina ogni 100 km. Su Broom Broom trovi Volkswagen usate, scegli il modello più adatto a te. Ford Fiesta. Un'altra icona della vita da città, la segmento B di Ford è una celebrità nel mondo dell'automobile, grazie a svariati decadi di successo. E per merito di una secchela di generazioni che ha confermato quanto di buono fatto dalle precedenti. L'attuale Ford Fiesta con motore 1,0 EcoBoost da 100 CV è in grado di consumare in media 3,4 litri ogni 100 km. Un risultato da podio. Su Broom Broom trovi Ford Fiesta usata, scopri l'offerta che fa per te. Peugeot 108. La Peugeot 108 è un'affidabile city car, leggera, maneggevole e perfetta per muoversi nella giungla del traffico da città. Ha a disposizione un motore VT da 72 CV che le permette di essere molto parca nei consumi, appena 4,1 litri di benzina ogni 100 km. Trova su Broom Broom la tua prossima Peugeot usata. Fiat Panda. Al quinto posto della classifica atterriamo su suolo italiano e troviamo l'auto più venduta in Italia, ossia l'intramontabile Fiat Panda. La Panda si presenta con una vasta gamma di motori e nella sua versione benzina meno energivora consuma 4,1 litri per 100 km. Vorresti una Fiat Panda usata? Acquistala online su Broom Broom, la riceverai comodamente a casa tua. Peugeot 208. Altra segmento B di questa classifica, la nuova Peugeot 208 si distingue per un design vincente, aggressivo e molto personale. Di positivo ha anche i consumi, infatti il suo motore da 1,2 litri e 75 CV è in gradi di tenere una media di 4,9 litri ogni 100 km. Scopri Peugeot 208 usata su Broom Broom. Toyota Aigo. Altra fedele compagna per le strade cittadine, la piccola Toyota Aigo porta in dote la razionalità e la precisione tipica dell'industria giapponese. In più grazie al suo contenuto propulsore a benzina riesce a consumare appena 4,9 litri ogni 100 km di media. Su Broom Broom trovi tanti modelli di Toyota usata, scopri l'auto più adatta alle tue esigenze. Skoda Scala. Skoda Scala è un modello inedito nella storia della casa di Mlada Boleslav, ma sta acquistando sempre più consensi e gradimento tra gli utenti e gli appassionati. Inoltre, con il suo motore a benzina riesce a tenere dei consumi contenuti, con una media di 4,9 litri ogni 100 km. Scopri la convenienza di una Skoda usata con le offerte di Broom Broom. Seat Ibiza. Non poteva mancare in questa graduatoria una segmento B che piace per la sua linea sportiva e giovanile, come la Seat Ibiza. La spagnola con il suo 1,0 a 3 cilindri da 80 CV è in grado di tenere bassi i consumi con appena 5,0 litri ogni 100 km. Sei in cerca di una Seat usata. Modelli scrupolosamente controllati e certificati ti aspettano sul nostro sito. Opel Corsa. Rientra nella top 10 anche la Opel Corsa, altra vettura presente sulle nostre strade da diverse decadi, con più generazioni diverse. L'attuale compatta tedesca ha dei consumi medi di benzina molto bassi. Si parla di 5,2 litri ogni 100 km. Opel Corsa usata ti aspetta su Broom Broom. Scopri anche le 10 auto diesel che consumano meno. a